Giacomo, girati da verso di noi, bravo, benissimo, così riusciamo a vedere. E ne leggiamo a tempo di ciao ciao ciao! Giacomo, girati da verso di noi, bravo, benissimo, così riusciamo a vedere. Giacomo, girati da verso di noi, bravo, benissimo, così riusciamo a vedere. Giacomo, girati da verso di noi, bravo, benissimo, così riusciamo a vedere. Giacomo, girati da verso di noi, bravo, benissimo, così riusciamo a vedere.